Il Signore sia con voi. E con il nostro Signore. Dio nostro Padre, che ci ha riuniti per celebrare oggi la festa di San Pantaleone, padrono della nostra comunità di Occesana, vi benedica e vi protegga e vi confermi nella sua pace. Amo. Cristo Signore, che ha manifestato in San Pantaleone la forza rinnovatrice della Pasqua, vi renda autentici testimoni del Suo Vangelo. Amo. Lo Spirito Santo, che in San Pantaleone ci ha offerto un segno di solidarietà fraterna, vi renda capaci di attuare una vera comunione di fede e di amore nella sua Chiesa. Amo. Per intercessione dei Santi Apostoli Pietro e Paolo, vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amo. Glorificate il Signore con la vostra vita. Andate in pace. Noi diamo la grazia a Dio.